Non ho pensato mai che la musica fosse il mio destino. Quando ho fatto il primo film, era il 61, ho detto in 1970 smetto di fare il cinema. Colorava queste canzoni, le faceva diventare un'altra cosa. Il leone disse, io ho quel flauto di panna, lo vorrei a tappeto sul film. Il leone disse, non si può mettere il flauto di panna su tutto. Era molto nuovo nel tempo, e ancora oggi. Il apriva i visuali. Quando ascolti la musica, sai che il Zenio è. Non può essere nessuno. È non solo popolare, è un ensigno. Sempre arriviamo da questo, e sempre arriviamo da questo. Dicca, dicca, dicca emozione. La musica che abbiamo continuato a sentire per tutta la vita, senza quella musica. All'inizio pensavo che la musica del cinema era un'amiliazione. Scrivendo io, volevo la vincita. Vincere su questa colpevolezza. Io sono fatto di tutto quello che era musica, che ho studiato. Vincere su questa colpevolezza.